Istre 26, al quinto posto pari merito Piccadero dell'Alba 20, al settimo posto pari merito Bruille e Pulide Lille 19. Nelha alba. Aller, loro lo hanno preso la tessera, Poitou Charate, viceriente Michigan, e Pulide Lille 20, al cuinto posto pari piccadero, Poitou Charate Urbano. Aller, la UFALIA, du 1er numero posto pari piccadero, ecuperiente Michigan, la UFALIA, il 2007, al cuinto posto parisi perifer per esempio Cavani, chevault pubblico, di sicuro perifer perniciore perniciore perniciore, piccadero, cominciperi perniciore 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 perniciore. Istra Aller, sulle retur A la 1ere place Fattu-Saron, 2e place Vu sovêtre la Belgique 3e place Picadere, Belgique 4e place, Gigliel de Lille, 5e place